Diablo Fu sconfitto Per qualche tempo ci illudemmo che potesse regnare la pace Ma così non poteva essere Poiché l'essenza di Diablo permane nella pietra nera delle anime Non posso distruggere la pietra Né consentire che il suo male rimanga nel paradiso E così deve essere nascosta Persino agli angeli Prego Che ciò Sia sufficiente Sia sufficiente Che ciò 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 Avete agito bene Oradrim Il vostro servizio qui si è concluso Ora è tempo di Fuggite Maltile Maltile centres Vai Vai Trova il Nephilim Cosa Deve il suo Oh, no. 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 Oh, no.